77 al termine della partita, 71 Fulgor Libertà sfornì, 70 per la Fortitudo, Fortibudino, chiamarla come vi pare. Il derby del Palafiera davanti a circa 4.000 spettatori avrà un epilogo che si deciderà come 15 giorni fa il match di Forlì con Ostuni all'ultimo respiro. Naturalmente l'auspicio in chiave forlinese è che l'epilogo sia ben diverso. Adesso la Fortitudo attacca contro la Forlì che ha Isley gravato di 4 falli, stessa cosa per Freeman e ha Nardi in panchina per infortunio, quindi non può giocare. Attacco Fortitudo, 6 secondi per tirare, Kelly è scoordinato al momento della conclusione, il rimbalzo è catturato da Austin Freeman. Forlì ha un punto da gestire, 1-10 dalla sirena conclusiva del match. Freeman in assenza di Nardi si sta alternando con Borsato in cabina di regia. Forlì questa partita è stata anche due volte a più 10, più 12, ma non ha saputo uccidere la gara. Adesso si ritrova a dover combattere fino all'ultimo tiro contro la squadra di Markowski. Il fallo su Austin Freeman, quinto fallo in questo momento. Ci sono tutti i liberi della bomber della Lega 2, Austin Freeman che sbaglia il primo tiro libero, se non andiamo errati, del suo campionato, ma lo sbaglia in un momento davvero importante. 71-70, 58 secondi, il secondo tiro libero per Austin Freeman, stavolta entra, più 2, 58 secondi da giocare, l'attacco Fortitudo, con Fortibudrio, Blizzard, l'urlo del Palafiera, come direbbe il mio amico Castellucci, Pecile punta Borsato, lo lascia sul posto, fallo di Borsato e ci sarà rimessa laterale. Forlì adesso esaurisce il bonus, terzo fallo, rimessa a contatto. Forlì al quarto fallo di squadra, la rimessa dal fondo, Blizzard fa saltare Isley a quattro falli, attenzione Blizzard, il Petre scarica, sbagliano, rimbalzo di Natali che ha giocato la sua miglior partita in meglio forlinese questa sera, 29 secondi da giocare, attacca Forlì, Freeman marcato da Pecile, Freeman trova Borsato, può essere il colpo del KO, non va, la palla si impenna, Huff la contesta ma la tocca per ultimo, rimessa dal fondo, 14 secondi da giocare, 2 punti di vantaggio per Forlì, attacca Bologna, vediamo se Vucinic con il bonus esaurito fa fallo per avere lui l'ultimo tiro oppure punta sulla difesa, viene da pensare che Forlì farà fallo ma non è mai detto. Pecile avanza, marcato da Natali, il pick and roll, Forlì non fa fallo, l'infrazione di passi da parte di Canavesi, 5 secondi alla fine, Forlì non ha fatto fallo, ha deciso di fidarsi della propria difesa e all'atto pratico non si può dire certo che abbia torto. 7-2-7-0, 5 secondi e 70 centesimi al termine. Già in campo la Coral Bologna che deve recuperare 2 punti negli ultimi 5 secondi e 7 decimi che ci separano dalla sirena, ma Forlì rimetterà da metà campo, quindi Bologna punterà verosimilmente su un fallo immediato sperando che poi Forlì termini la lunetta. La rimessa viene affidata ad Huff, Borsato, Isley, Freeman e Natali completano il quintetto, si libera Freeman, riceve la palla lui, tardano anche un paio di secondi a dargli la mazzata, quando la mazzata arriva mancano 4 secondi tondi. Ora Freeman ha 2 tiri liberi che decidono la partita, se ne mette 2 ci si può tranquillamente andare a fare la doccia, se ne mette 1 bisogna assolutamente evitare il canestro da 3 punti, se non ne mette nessuno
difendere col coltello tra i denti. Austin Freeman, Austin Mambu Freeman, 4 secondi alla fine, 2 punti di vantaggio per Forlì. Sbaglia il primo, lui che ne ha segnati 26 consecutivi nelle prime 3 uscite, ha sbagliato 2 tiri nell'ultimo minuto, incredibile a dirsi, più 2 Forlì. Altro tiro libero, poi bisognerà difendere sul tentativo disperato di Bologna. Sbaglia il secondo, Bologna può tirare per pareggiare o per vincere. Pecini in corsa, sbaglia, ha vinto la Fulgor Libertas Forlì. Ma che paura, ma che brividi. Freeman inquadrato in questo momento al nostro Derris Olivi, ha fatto uno 0 su 2 da brividi. Buon per Forlì che i 4 secondi erano veramente pochi per Bologna, e buon per Forlì che Pecini ha schiantato la palla sul ferro, ma Forlì ha rischiato grossissimo, veramente a un centimetro dalla sconfitta. Forlì vince e Palafiera canta in Romagna mia. Forlì batte Forti Budrio 7-2 a 7-0.